Oh no, che palle. Perché? Perché questa roba? Perché? Perché? Oddio, è il quarto video che faccio perché entrano. Entra mio padre. Allora. Ah, che palle, non ce la faccio più. Non ce la faccio più. Saranno passati 30 ore da qua. No, no, non riavvio niente. Allora, ve lo ridico per la quarantesima volta. Cioè, quarantesima volta lo rifaccio io. Allora, questo è il mio mondo, questo è il castello di S di Apamolde che l'ho aiutato anch'io, scritta Black Keyboard è mia, pecora, cassa, qui c'è Herobrine con la sigaretta e l'altro pupazzetto, una gallina costruita da Forest Layer ma non lo invidio per niente perché fa molto cagare. Sempre casa sua che l'abbiamo costruito in un troppo una cosa bruttissima. Allora, vabbè, il teschio di cristallo, il McDonald's, quella è casa mia. Vabbè, diciamo che è sempliciotta. Allora, cosa farvi vedere oggi? Allora, oggi vi volevo far vedere come funzionano i pistoni e le porte, ah, le porte che scompargono e riapparono a loro piacimento. Ok, allora, ehm, cioè a nostro piacimento, scusate. Ok, vabbè, qui ho messo il pulsante, qui è tutto il meccanismo, eccetera. Ok, allora, come funziona la porta? La porta funziona così. Allora, abbiamo questi due blocchi, mettiamo questo qua, mettiamo la roccia. Ok, allora, anche perché ho sbagliato, quindi il pulsante lo dobbiamo mettere più avanti. Perfetto. Ok, la porta funziona in questa maniera. Allora, vi farò vedere anche il ponte di generatore come si costruisce, anche se ci sono persone che mi rompono il cazzo questo ponte di generatore, ma voi, da quanto so bene, non lo sapete costruire, brutti falliti. Non sono riferito a quelli che stanno guardando il video, ma a un certo stronzo che ha costruito casa laggiù. Allora, il muro funziona in questa maniera, quindi cosa dire? Abbiamo questo muro così, e 2, 3, 4, e 2, 3 e 4. Allora, il muro viene piazzato qua perché questo pistone spinge il muro in avanti. Quando questo pistone spingerà altri due pistoni in avanti, la red e il repeater faranno spingere in avanti il blocco, quindi farà così, stack, stack. Ok, allora, rifacciamo vedere perché io ho messo i due pistoni qua e non là. Perché? Perché quando viene spinto il meccanismo deve essere perfettamente uguale, perché se io lo metto prima qua e poi faccio spingere questi due in avanti, il meccanismo si blocca e il pistone non vuole più spingere il blocco in avanti. Allora, ecco qua, pulsante, aspetta che lo mettiamo un po' più avanti, vabbè, si è già attivato, quindi che ci possiamo fare, lo rimettiamo. Allora, perfetto, anzi lo mettiamo un po' più avanti, così può andare bene. Mettiamo un blocco pulsante. Ok, allora, non ce la faccio più a fare sti video, basta, non ce la faccio più. Allora, perfetto, perfetto, perfetto. Allora rimettiamo un'altra volta il pistone lì, e due. Perfetto, allora, oggi non sono di buon umorismo, ve lo dico subito, non criticare il video. Allora, spingiamo e non funziona molto bene. Perché? Perché non funziona? What the fuck is a problem? Perché la corrente non arriva giustamente perché loro hanno bisogno di molta più corrente, arrivano solo a 15 stop. Ah, che palle, pure sbagliato. Ok, allora, riproviamo. Bene, ora funziona. Questa è la porta che scompare e riappare. Se voi avete dei pistoni appiccicosi, potete fare qua pistone appiccicoso, qua pistone appiccicoso e qua pistone appiccicoso. Quindi, scusate, ehm,
questo pistone verrà spinto avanti, si ritira con una leva. La potete mettere nascosta, dietro al muro, dietro al quadro, eccetera, eccetera. Allora, intanto balliamo un po' il bacino. No, non è vero, sto giocando. Allora, vabbè, ve l'ho fatto vedere, questo spingi davanti il blocco. Vabbè, proviamo se facciamo così. No, è vero. Proviamo con la vostra idea, vediamo se riesce. No. Ah sì, l'ha fatto ugualmente, ok. Non importa come mettete i pistoni, basta che ci sia uno di distanza, vabbè io non lo sapevo. Perché sulla patch del computer fa quel blocco, non si sa perché. Vabbè. Allora, per chi non lo sapesse, su PC sono Master Chronic e, e niente. Ho videomontaggi di griffaggio e basta. Ok, allora, perfetto. Questo vabbè era quella un po' più complicata, ma non fa niente, va, ve lo faccio vedere pure qua.